Alcuni pensano che la continua presenza della morte nei pensieri dei siciliani sia un lascito della dominazione spagnola. No, io credo che Spagnola sia solo la pompa della morte, la sua ritualità, direi quasi la sua messa in scena. Penso invece che il senso della morte sia un elemento connaturato. È il pensiero della morte che infine aiuta a vivere, ha scritto un poeta. La religiosità dei siciliani, che scade spesso e volentieri in superstizione, trova la sua verità nel momento del lutto religioso, nella rappresentazione della passione, nel pianto e nell'urlo di Maria, che è tanto simile al pianto e all'urlo di ogni madre ferita a morte e disperata. Il dolore dei siciliani è un dolore solitario, è un dolore muto. Una volta le prefiche cantavano la disperazione della perdita, ma cantavano a pagamento. Facevano parte della messa in scena, a coprire, a depistare la solitudine del dolore. Mi chiamo Fabio, ho 40 anni, sono artigiano e faccio parte della confraternita. Mi chiamo Giuseppe, faccio il musicista, da 23 anni faccio parte della Maurizio, faccio parte della confraternita Maria Santissima delle Grazie d'Arte. Mi chiamo Mario, ho 31 anni, faccio l'impiegato e appartengo alla confraternita Maria Santissima. Le confraternite traggono origine dalle associazioni corporative di arti e mestieri create in Sicilia dai viceré spagnoli al tempo della loro dominazione. Motivo particolare di questa creazione era l'assistenza reciproca dei loro aderenti. È per questo che ci sono tante confraternite di incappucciati. La confraternita è, o dovrebbe essere, una unione fraterna, un unisono di sentimento, un coro compatto nella sofferenza patita o nella memoria della sofferenza patita. Ma quel cappuccio che lascia vedere solo gli occhi, in realtà isola ogni individuo da quello che gli sta accanto. E così il dolore torna a essere individuale, solitario, personale, non condivisibile. Ogni siciliano è un'isola nell'isola. Per questo non parlerei di sicilitudine, ma di isolitudine. Facevo un gioco a Enna. Isolavo un incappucciato e non lo perdevo più di vista, cercando di indovinare da come camminava, dai gesti che faceva, qual era il suo volto nascosto. E quando finalmente ne vedevo il viso, mi accorgevo invariabilmente di essermi sbagliato. Il volto che mi ero immaginato era completamente diverso da quello reale. Mi chiamo Francesco, faccio l'ingegnere, sono sposato, ho una figlia di 12 anni. Faccio parte della confraternita Maria Santissima del Rosario da oltre 50 anni. Mi chiamo Ferdinando, ho 15 anni e sono uno studente industriale. Frequento la confraternita di San Giuseppe da 15 anni, cioè da quando sono nato, e da un anno che sono professo. A fine aprile del 1943 le scuole in Sicilia vennero chiuse. Gli alleati avevano conquistato Pantelleria e Lampedusa. Mentre studiavamo Kant sentivamo il cannoneggiamento lontano.
quelli della terza al liceo fummo promossi per scrutinio. Non sostenemmo l'esame di maturità. Avremmo dovuto da lì a poco affrontare un ben più impegnativo esame. Con mia madre e con i miei nonni ci trasferimmo a Serra di Falco, nella grande villa di uno zio generale. Lì non c'erano bombardamenti. Mi pigliò una strana smania. Prendevo il treno e facevo brevi viaggi a Caltanissetta, a Enna, a Calascibetta, a Pietraperzia. Spesso qualche aereo alleato ci mitragliava. Ero un viaggiatore incantato da una Sicilia a me, sempre vissuto sulla costa, completamente sconosciuta. E a ogni nuovo paese che conoscevo mi dicevo, come il ragazzo Rosario del romanzo Le città del mondo di Elio Vittorini, è la più bella città che ho vista, più di Piazza Armerina, più di Caltagirone, più di Nicosia e più di Enna, fino a che non andavo in un altro paese che mi sembrava il più bello di tutti.